Direttamente dal centro di Main Street c'è il Disney House of Mouse! Che che bussa qui all'House of Mouse? Benvenuto nell'House of Mouse! Se vuoi la banda suona anche Strauss! Quanta musica nell'House of Mouse! Su vieni con noi, un ballo e poi tu non te ne andrai! Dalla House of Mouse! C'è l'unica musica che vuoi tu E' mitica, caotica, non smetterà più! Quanta qui la tua energia E' un mondo di gioia e di magia! La banda sta cominciando a suonare Entra su, tu non puoi mancare! Ehi, bambolina, vuoi ballare? Dai! Prova a seguirmi se ce la vai! C'è tanta musica nell'House of Mouse! Su entra con noi, nella House of Mouse! E ora lui canta, lui balla e dopo Alino! Buonasera, splendido pubblico Presentarmi qui è fantastico Con dolce e mini suonerò Per voi una bella melodia Oh, com'è dolce! E' la nostra canzone! Dolce? Sì, certo! Non è sofisticato come Mozart, ma... Ehi! Oh! Pluto! Smetti di inseguire Figaro! Ciao, Clarabella, quali luove? Non hai sentito? Tu non sei sofisticato! Cosa? Chi lo ha detto? Lo ha detto Minnie e poi è scappata via! Caspiterina, non è da lei! Ed è anche peggio! Guarda! Cerco un nuovo amore! Sai che vuol dire essere sofisticati? Incontriamoci firmato M.M. L'unica che in originale alle iniziali M.M.M. è Minnie Mouse! Anch'io in originale sono Mickey Mouse! Sì, ma non hai pubblicato l'annuncio! Accettalo! Minnie vuole un nuovo ragazzo! Un fidanzato sofisticato! Ah, cia cia! Finalmente stai imparando a leggere! Dì a voce alta le parole difficili! Ah, fai silenzio Mortimer! Non sono in vena! E cos'è questo? Ridammelo! Nuovo amore! Sì, sì, sofisticati! Incontriamoci firmato M.M. M.M. Ma questa è Minnie Mouse! Minnie vuole un nuovo ragazzo! Mortimer! Calmati, Topuncolo! Ti sto solo prendendo in giro! Capisco che sia un problema serio! Dobbiamo renderti più sofisticato e anche alla svelta! Dobbiamo? Perché dovrei ascoltare te! Ragiona! Se Minnie si trova un fidanzato molto sofisticato, io non ho più chance! Finché resta con te ho ancora qualche possibilità! Lo sai che il tuo discorso ha quasi un senso, credo! Certo che ce l'ha! Quando avrò finito con te, tu sarai il più elegante e il più sciccoso di tutta la città! Ti stai? Va bene! Ci sto! Salve a tutti! Postura! Postura! Oh! E ora è il mio immenso piacere presentarvi il primo intrattenimento animato della serata! Sì! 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 Popolino! Popolino! Ciao, Minnie, che succede? Oh, no, niente! Ero passata solo per sentire se ti andavo di fare con me un duo al concerto pianistico di venerdì. Un concerto di piano, eh? Beh... Oh, grazie, sapevo che avresti accettato. Ecco, questo è lo spartito. Meglio che ti eserciti perché ci saranno tutti i venerdì, quindi fai tanta pratica. Facile come uno zuccherino, pezzo per piano. Oh, no, sembra facile come fare una torta. Una torta! Esercitarsi? Figuriamoci, perdere tempo con gli esercizi e poi ho un mucchio di altre cose che mi aspettano. Ehi, Pluto, non so da quant'era che non ti facevo un bagno. Ah, fare un picnic è molto meglio che esercitarsi al piano. Un altro strike! Pronto? Ciao, Topolino. Ti chiamavo per sapere se ti stai esercitando per il resto di domande. Oh, non ho bisogno di esercitarmi. Io vi chiamo Topolino. Ma ci saranno tutti i critici musicali. I critici? Verranno anche il presidente e la regina del Regno Unito. Oh, il vicepresidente, lui non viene? Oh, lui accompagnerà il Regno in Londonia. Ah, sì, eh? Ah, e l'evento sarà trasmesso in diretta per intero dalle televisioni di tutto il mondo. Ah, davvero? Caspita! Sarà un recital di una certa risonanza. Beh, devo andare, ciao! Ok, vediamo un po'. Facile come uno zuccherino, pezzo per piano. I zuccherini... No, no, devo esercitarmi. Diamo un'occhiata alla musica. Oh, no! Non riuscirò mai a suonare questo pezzo. Oh, no! Non riuscirò mai a suonare questo pezzo. Oh! Oh no, il recita sta per cominciare Scusa il ritardo, mi stavo esercitando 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 Ho già un fidanzato sofisticato Oh, spero veramente che funzioni Non toccare, Bella, non è la biblioteca Che sta succedendo? Non hai sentito? Sembra che Minnie voglia un fidanzato più sofisticato E Topolino sta cercando di diventarlo in un battipaleno Io ci sono riuscito Oh no Cappello con piuma, calzamaglia, gorgera, soprattutto gorgera E non dimenticare il bouquet Se non sei sofisticato adesso non so chi lo è Oh dai, lo credi davvero? Sta arrivando, ricordati cosa abbiamo detto Portamento, grazia e... Paroloni, quando parli cerca parole con molte sillabe Spendi più parole possibili E non essere avaro che non ti conviene Oh, sei qui? Mi inchino umilmente, dolce fanciulla E con grande gioia mi permetto di offrirle un fiore di maggio Oh, grazie Come sei elegante oggi, Topolino Oh, grazie E non mi vedi più sofisticato Insomma, non sono più sofisticato Non fare lo sciocco Ehi, pinguino Smetti di inseguire la scopa Beh, poteva andare meglio Infatti non poteva andare peggio Ma mi ha detto che ero elegante Elegante non significa nulla Hai lavorato per essere sofisticato E lei che ha fatto chi ha riso in faccia Ha gettato il fiore ed è forse via Per intrattenersi con quella Cospita Devi impegnarti ancora Se vuoi essere più sofisticato di quell'uccello Farò quello che si deve fare Eccellente Ho un costume ridicolo Devi solo presentare il cartone Sono qui per presentare la danza dei pippi Con me protagonista Grazie a tutti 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 Grazie a tutti